www.ccellerinoviglio di buttà Ci sono tanti finiti. Ti piace la musica? Per parole. Prima di decidere chi sono gli innocenti e i colpevoli, dovrebbe almeno chiedersi come funziona il lavoro della Celere. Ma ti potevi far segnare altro reparto? Ma è quello che paga meglio. Non sei più un quarto di strada, lo capisci o no? Sei un Celerino, porti una divisa. Hai rotto il cazzo, hai capito? Vattene a fanculo! Ho fatto una cazzata. Si stanno organizzando. Si sono dati appuntamenti allo stadio. Vogliono fare il morto. Eccoli, eccoli, eccoli. Ma lei pensa che spaccare la faccia alla gente sia una cosa che mi piace? Che mi diverto a farlo? Ma in quei momenti c'hai il cuore che te batte forte. L'adrenalina che sale a mille, la testa che te rimbomba, che sembra che debba scoppiare dentro il casco. Non senti niente. Capri, capri, capri! C'hai solo i tuoi fratelli accanto. Solo su quei fratelli puoi contare. Qu'è qui se sei? Ma che candi non conciahah? Ma non senti?